Benvenuti amici, oggi recitiamo l'ora media della quarta settimana di domenica Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo O Dio vieni a salvarmi Signore vieni presto in mio aiuto Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era in principio e sempre, nei secoli e secoli, ame Alleluia L'ora nona ci chiama la lode di Dio Adoriamo cantando l'unettrino Signore San Pietro che in quest'ora salì al Tempio a pregare Rafforzi i nostri passi sulla via della fede Uniamoci agli Apostoli nella lode perenne E camminiamo insieme sulle orme di Cristo Ascolta Padre Altissimo Tu che regni in eterno con il Figlio e lo Spirito, nei secoli e dei secoli, ame Chi mangia questo pane vivrà in eterno, alleluia Il Signore è il mio pastore, non manco di nulla Su Pasco gli erbossi mi fa riposare Ad acque tranquille mi conduce Mi rinfranca, mi guida per il giusto cammino Per amore del Suo nome Se dovessi camminare in una valle oscura non temerei alcun male Perché Tu sei con me, Signore Il Tuo bastone e il Tuo vincastro mi danno sicurezza Davanti a me Tu prepari una mensa sotto gli occhi dei miei nemici Cospargi di olio il mio capo e il mio calice tra bocca Felicità e grazia mi saranno compagne Tutti i giorni della mia vita E abiterò nella casa del Signore per lunghissimi anni Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era in principio e sempre, nei secoli dei secoli, ame Chi mangia questo pane vivrà in eterno, alleluia Verrà il Signore, glorioso tra i Santi Ammirabile per tutti i Suoi fedeli, alleluia Dio è conosciuto in Giuda In Israele è grande Suo nome E in Gerusalemme la Sua dimora La Sua abitazione in Sion Qui spezzò le saette dell'arco Lo scudo, la spada, la guerra Splendido Tu sei, O potente Sui monti della preda Furono spogliati i valorosi Furono colti dal sonno Nessun prode ritrovava la sua mano Dio di Giacobbe, alla Tua minaccia Si arrestarono carri e cavalli Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era in principio e sempre, nei secoli dei secoli, ame Verrà il Signore, glorioso tra i Santi Ammirabile per tutti i Suoi fedeli, alleluia Andiamo al Tempio di Dio, portando i doni, alleluia Tu sei terribile, chi ti resiste quando si scatena la Tua ira? Dal cielo fai udire la sentenza, sbigottita la terra tace Quando Dio si alza per giudicare e per salvare tutti gli umili della terra L'uomo colpito dal Tuo furore ti dà gloria Gli scampati dall'ira ti fanno festa Fate voti al Signore, vostro Dio, e riempiteli Quanti lo circondano portino doni al terribile A Lui che toglie e respira i potenti È terribile per il Re della Terra Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era in principio e sempre, nei secoli dei secoli, ame Andiamo al Tempio di Dio, portando i doni, alleluia Forte come la morte e l'amore Tenace come gli inferi e la gelosia Le sue vampe sono vampe di fuoco Una fiamma del Signore Le grandi acque non possono spegnere l'amore Né i fiumi travolgerlo Ti amo, Signore, mia forza Mio scudo mi arroccia di salvezza Adesso ognuno legge l'orazione del proprio periodo Mio scudo mi arroccia di salvezza Benediciamo il Signore E rendiamo grazie a Dio Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo Bene, grazie ancora di aver pregato con noi Alla prossima Mio scudo mi arroccia di salvezza